... Ci riposo un attimo Hanno un mordente però, tanto di capisci Ma c'è il suo compagno di squadra qua, cosa va a tirare lui? Tantozzo brutto succhi a ruolo Vabbè a rossirlo che fa un mordente Mettiti dietro al Tantozzo che è grosso come una caga Sì, mi copre un po' però lo rallenta pure, non va avanti No, ma se si riposo un po' Eh, sì, sì, così c'è quello Vedi che alla fine lui magari ci trova ancora a prendere qualche secondo Eh, comunque dovrebbe proprio mancare un po' Eh, eh. Qu'è va avanti? Qu'è va avanti? Qu'è va avanti? Qui ce ha avanti? Qu'è va avanti? C'è l'està l'estima qu'on prendere Qu'è la c'è l'estima qu'on prendere? Qu'è la chica? fermato? No. Perché? Telefonate non ne ho ricevute. E' là la cima Coppi forse. C'è quella casa? Penso là. O qua dietro. Chi può dirlo? Ma stanno andando su adesso. Eccolo qua, l'ultimo chilometro. Io penso che l'ultimo chilometro. Oh, Madonna. È andato giù la catena. Oh, Madonna. Qua c'è lì quasi a piedi. Qual è? Va ancora via. C'è l'argento vivo. Va ancora via. Va ancora via. Va ancora a prendere il gruppo là. È andato là. Guarda. Non ce la fa proprio tu. Cioè, finché sei fresco, ho qualcosa di più. Porca puttana schifosa, l'urida. Cos'è mi falta la catena? Non mancherà un 500 metri adesso. Non so se non c'è la fa o se c'è la fa. Vai Claudio! Vai Claudio! Non dire niente. Non dire niente. Non dire niente. Sta cercando di sbagliare niente, di succhiare. Non ci sono. Non ci sono. Non ci sono. Buon, ci siamo, dai. Ci siamo. Ci siamo, ci siamo. Vedete c'è un vento porto, qua sopra, la H-boyan, la Nelida, lì la riva.